Filastrocca di primavera Filastrocca di primavera, più lunga è il giorno, più dolce è la sera. Domani, forse, tra l'erbetta, spunterà la prima violetta. Oh, prima viola fresca e nuova, beato il primo che ti trova. Il tuo profumo gli dirà, la primavera è giunta, è qua. Gli altri signori non lo sanno e ancora in inverno si crederanno. Magari persone di riguardo, ma il loro calendario va in ritardo. Se ti è piaciuto questo video, metti un bel mi piace, iscriviti al canale, attiva la campanella per ricevere le notifiche, commenta, condividi e seguici! Beguiti!